tempo di mettere tenaglie, chiacchiere di lato, che tagliassero le corse appena sotto il collo. Tempo distrofico, mio, e del resto domando, cromosoma, chi ti autorizzò a degenerare? Lo stesso me? O quel Dio che sembra non c'è? Dici Dio, dico dolore, e il cielo rimane a zero nella conta degli angeli. Nulla, nel cadere delle rose fa rumore, ombre lunghe, il freddo degli inverni. Immaginiamo che piova, disegnando un acquario a margine degli occhi. Al pianto del vicino di letto e agli occhi di rimpianto azzurri, passi che non seguirono. Andiamo, è tardi. Mentre perdo l'equilibrio e mi concentro sulle 13 mattonelle tra te e me, in mezzo alla cucina, il mondo. Dobbiamo ad ogni costo farci del male. Il penoso tentativo di capire notti insonni, silenzi infiniti quando con rabbia mordiamo le lacrime, appuntando sul legno fradicio del muscolo il gesto inconsueto della mano che stringe un cappio al collo per snodare le nocche, liberare la stretta, le gambe. Non conoscere la mia malattia, in fondo a quest'unico grido sentire un sorriso indurito, unire, voce tra carezze assenti, vedere, muove la danza. Allacciati suole e gomma, stringi sabbia che consola, impeto senza acqua. Anima viva, vita animata, incanto di voci, carenze, tensioni, lungo massaggio, solletico d'artigli. E la luce in fondo a me, muscolare. Maratone a passo d'uomo per immortalare il vento, un filo di voce che ripeta non mi arrendo. Luce, dove morbida gesto di luogo, chi stucchianto sfarda accanto a mia. Avugi, ancora chiossai d'alba ristà mucca di tuo grembo un escuro lucero. Mani e colle, d'intra l'angolo si avvena la stanza e sgrondano le vene dentro i muri del dolore. Eternità di marmo, tamburellano giorni su suoni sempre uguali. Chissà se esiste un altro cielo dove inventare arcobaleni di dolcissime parole. Un sole che scaldi di luce il mio cuore, o un mutare improvviso e greve in un punto, su un locus che si accompagna non sempre ad inattivazione casuale. Sperimenta la vita, diviene divenire, espressione in controcorrente. Adaghi alterna fessure, sfiati i miei passi, due a due, lo stesso futuro, un gene lo fece, un gene lo sfece. Cavalca il tuono, ascuto umari, sotto chakra la spina di stigliorna amari. Dorsale lama sfida, potessi volare. Vita, mi vuoi ammullare? Smusso per non pensare. Mi si incrinino i pensieri, si rinforzino i timori, si inceppino tutte le parole, si dimentica dei fortunati passi, l'affondo sulle sedie e sui sermoni, ad ostentare finanche compassione. Maratone a passo d'uomo, per immortalare il vento, un filo di voce che ripeta non mi arrendo.
sotto sopra il mondo, gambe i sogni per camminare nel tutto, le mani per afferrare la vita. Parole, sorrisi, suggellano la vacuità dell'incontro. La mano si tende, rimane sospesa. Mi chiedo se davvero sia capace di abbracciare il mondo. Quel mondo è gotico e ipertrofico, a carattere degenerativo, inabile a superare il concetto di normale. Quel mondo che gira, arranca, si incrina, si inceppa. Siamo noi, normodotati dell'orrore, oliati poco e male. Il gesto elastico, parola vostra in libero verso, salva l'amore, cammina spedito. Miei cari amici, state pure dove siete seduti. Meglio per voi non imbracare nel mondo, sporcarsi le ruote, molto meglio delle suole delle scarpe. Non sarà il mio pianto o un sorridere commiserevole a mutare sentenze che ti privaron del consueto umano. Io fragile fratello, il silenzio sarà la nostra forza nel caotico parto della vita. Thank you.
Thank you.